Il canto della cicala. Leggenda mongola. Il cantore usciva lentamente dall'estasi. Le armoniche del suo liuto, un tob shur dal lungo manico, volteggiavano leggere sulla scia degli ultimi suoni di gola. Una traccia di canto faceva ancora vibrare il silenzio della yurta. I presenti, seduti all'intorno, trattenevano il fiato. L'uomo tornava arricchito da un ineffabile viaggio nella steppa interiore. Immensa, bella e selvaggia, come tutte le terre vergini. Una steppa che si fonde con il suono dell'acqua, il vento che ronza, fischia, infiamma e placa l'anima nomade. Era il caso di sorridere. Gli spiriti della terra avevano condiviso l'ascolto. Era quello uno dei poteri del canto armonico: riunire gli esseri in una celebrazione d'ottave, in un altrove dal ritmo alquanto lento, per permettere di apprezzare la comunione tra i mondi. Fuori i cammelli avevano chiuso gli occhi. Le marmotte avevano visto in mezzo ai suoni dei riflessi, dei ponti di dolce luce. Le aquile si erano posate sulla scala armonica, le gru ruscellavano di silenzio e d'acqua. Adesso la fatica del cantore ricadeva in una pioggia sottile e nutriente come il latte di giumenta. Un vecchio, dalla pelle in carta pecorita, svegliò il contenuto di una ciotola versando l'alcol di testa di vacca e fece allegramente tintinnare la bottiglia. Il bambino si alzò in piedi e si avvicinò al cantore: «Signore delle gru, qual è la vera leggenda del canto Xiumei? Quella del fiume o quella delle cicale?» I presenti scoppiarono in una risata generale che dava sfogo all'eccesso d'emozioni. «Buona domanda, piccolo. Ora ti dirò come mai tutte le leggende del canto Xiumei sono vere.» Il cantore depose il liuto e prese la ciotola che gli veniva offerta. Il canto di gola è molto antico. Antico come i tempi mitici dei primi nomadi. Ad insegnarcelo sono stati i paesaggi, le pietre, le bestie, le yurte, tutte le cose che vivono e respirano sotto il velo delle apparenze. Là, dove il Gobi e l'Altai si incontrano, il deserto e la montagna cantano a più voci attraverso la bocca socchiusa della steppa. In quel canto puoi riconoscere una collina che non hai ancora vista, un gregge amico, un antico temporale che gioca con la boscaglia. Tutte le leggende sono vere perché quel canto non poteva non nascere. Le leggende sono cammini cantati che portano a lui. C'è il cammino del fiume che scorreva tra due colline, producendo il canto dolce e profondo. Quello della leggenda del fiume Xiumei. Ci sono quelli delle cicale e di altri insetti. Quello del poeta delle steppe iniziato dal suo cavallo strumento. Andando verso la Cina, lontano da qui, si narra che una cascata sacra abbia iniziato anche i primi cantori. È la verità, come quella del vento che fischia al galoppo nelle nostre bocche e della gru nera venuta con un becco Xiumei. Ed è vero anche il canto uscito dalla bocca del pastore che voleva calmare le greggi sorprese dal vento e dalla neve. Vero il canto intessuto tra la Via Lattea e gli antenati per accompagnare la nostra erranza. Sappi, piccolo, che se un nomade perdesse tutto, la fiala da tabacco, il cavallo, gli stivali, il flauto, le pellicce, se si trovasse nudo,
se confondesse tra loro le parole o addirittura ne perdesse l'uso, se dimenticasse il senso delle cose scritte e incise nella pietra e non fosse più nessuno, ebbene, gli resterebbe sempre il canto Xumei, l'anima selvaggia del silenzio e del suono, per fondersi nell'ascolto e nella voce di una cascata.